E' stato il coraggio di una madre preoccupata per la sorte del figlio che rischiava di entrare nel tunnel della droga a far partire le indagini che hanno permesso ai carabinieri di smantellare una rete di spaccio in provincia di Potenza nell'ambito di un'inchiesta della procura del capoluogo Lucano. I militari hanno eseguito otto provvedimenti cautelari, due in carcere e sei domiciliari, nei confronti di otto persone di età compresa tra i 36 e i 20 anni. I dettagli è l'operazione Demetra con una quarantina di indagati in totale e sono stati illustrati a Potenza nel corso di una conferenza stampa dal procuratore della Repubblica Luigi Gai, dalla PM Piccinini e dal comandante del reparto operativo dei carabinieri, il capitano Milone. La donna ha deciso di denunciare la rete di spacciatori tenendo che il figlio più piccolo potesse essere coinvolto anche nell'attività di spaccio come già stava accadendo per il figlio più grande. Il gruppo si riforniva principalmente in una grande piazza di spaccio pugliese. Le indagini sono ancora in corso per questo ambito e a volte in campania. Si acquistava in prevalenza eroina, cocaina e hashish da rivendere poi in alcuni centri lucani, tra cui Tolve, Opido Lucano, Cancellara e Banzi, non solo in strada ma anche davanti alle scuole e ad alcuni locali pubblici. I militari hanno anche scoperto una complessa modalità di staffetta per il trasporto della droga tra la Basilicata, la Puglia e la Campania. Gli spacciatori infatti utilizzavano percorsi diversi e vari mezzi di trasporto, usando anche alcuni indagati come staffette per singoli tratti, in modo da bonificare i passaggi ed evitare quindi i controlli. Anche a telefono la sostanza stupefacente veniva indicata con i nomi in codice, quali caffè, birra, schedine, pantaloncini e camicia bianca. La misura della custodia cautelare in carcere è stata disposta per Rocco Flavio Lamone e Giuseppe Magnello. Ai domiciliari sono invece finiti Savino De Bonis, Vincenzo Manieri, Gregorio Marcoppido, Lucio Gianluca Lorato, Vincenzo Riccardi e Claudio Tamburrino.